Assele ch'ni unici, assele ch'ni unici, assele ch'ni unici. Brontù? Caledì? Ciao son Romolo, come la stai? Tutto bene? Senti, per curiosità, una domanda. Com'è il tempo l'anigetto? Ah, c'è il sole, la fa caldo. L'anima delle mortasci della tua Caledì, porca della miniotta infasciata, qui la fa freddo che c'è la caga sotto Caledì. Ne è possibile, assele a ch'ni, stiamo a maggio porca miniotta, stiamo ancora tutti col capiotto e piove, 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 piovescica al culo della sapiscica, stiamo tutti col culo abbesciacati, Caledì, assele a ch'ni, e su, e dai, ne è possibile, voglio tornare a ricetto, te l'ha detto Malerone da volti. Caledì? Ma come Caledì? Oh, stanotte ho beccato un giro Babbo Natale per la casa, che io ho detto che cazzo sta a fare qua che è maggio? Ma hai detto niente, niente, me la sbrigo qua tutte le corse che le rendono fuori e si sta a caga sotto dal freddo. Caledì, su, te la prego, fammi, tornai a ricetto, non è possibile, qua manco il tempo, non solo c'entra taleana un po' così, pure il tempo è strano, non è possibile, no? Caledì? Caledì? Si attacca sempre, io me la stacca a caga sotto dal freddo, rimortasci della tua, rimortasci della tua.